Tu non m'abbandonare, mia tristezza, sulla strada che urta il vento forano, co' suoi vortici caldi e spare. Cara tristezza, al soffio che si estenua, e a questo sospinta sulla rada, dove l'ultime voci il giorno esala, viaggia una nebbia, alta si flette un'ala di cormorano. La foce è al lato del torrente, sterile d'acque, vivo di pietre e di calcine, ma più foce di umani atti consunti, d'impallidite vite tramontanti oltre il confine che a cerchio ci rinchiude, visi emunti, mani scarne, cavalli in fila, ruote stridule, vite no, vegetazioni dell'altro mare che sovrasta il flutto. Si va sulla carraia di rappresa mota, senza uno scarto, simili ad incappati di corteo, sotto la volta infranta, che è discesa quasi a specchio delle vetrine, in un'aura che avvolge i nostri passi fitta, e uguaglia i sargassi umani, fluttuanti alle cortine, dei bambù mormoranti. Se mi lasci anche tu, tristezza, solo presagio vivo in questo nembo, sembra che attorno mi si effonda un ronzio qual di sfere, quando un'ora sta per scoccare, e cado inerte nell'attesa spenta di chi non sa temere su questa proda che ha sorpresa l'onda lenta che non appare. Forse riavrò un aspetto, nella luce radente un moto mi conduce accanto a una misera fronda che in un vaso s'alleva su una porta di osteria. A lei tendo la mano e farsi mia un'altra vita sento, ingombro di una forma che mi fu tolta e quasi anelli alle dita, non foglie mi si attorcono ma capelli. Poi più nulla. Oh sommersa, tu dispari qual sei venuta e nulla so di te. La tua vita è ancor tua, tra i guizzi rari dal giorno sparsa già. Prega per me allora ch'io discenda altro cammino che una via di città, nell'aria persa innanzi al brulichio dei vivi, ch'io ti senta accanto, ch'io scenda senza viltà.